difficoltà. Sindaco, vogliamo aggiungere... È evidente che lo scoppio della bolla nel settembre del 2008, la responsabilità maggiore è di quel sistema bancario che abbiamo visto, è nato dall'America soprattutto, sì. Ha investito l'Italia. Io parlo soprattutto per la mia zona, per il mio distretto, dove l'intervento delle banche è diventato estremamente prudente. Prudente perché? Perché ovviamente si interpretano anche loro il futuro della tipologia economica, ad esempio della mia zona, che è soprattutto improntata sulla monoproduttività della concia, della produzione di pelli finite, sì. che era un'eccellenza a livello mondiale. Adesso ovviamente si sta confrontando con una globalizzazione, una concorrenza che batte il mio sistema soprattutto sul costo del lavoro. Ovviamente cos'è che chiediamo noi? Che le banche diano fiducia ai nostri imprenditori, alla fantasia dei nostri imprenditori, l'impegno, ai veri imprenditori, quelli che anche rispettano l'eticità dell'impresa, che deve considerare anche l'aspetto sociale. Quello che io temo soprattutto è che quando il sistema bancario non mi favorisce ulteriori investimenti, anche sulla fiducia semplicemente, può venir meno anche l'investimento sul rispetto ambientale. Noi abbiamo anche il problema del rispetto ambientale, che negli ultimi anni ha raggiunto un livello sicuramente di controllo, ovviamente da parte pubblica, con le leggi ad hoc, con le iniziative europee, però potrei anche prevedere una decadenza in tal senso, quindi scatterebbe anche un allarme ambientale, parlo di inquinamento. Certo, noi ci fermiamo per un paio di minuti, ritorniamo tra pochissimo ancora con le vostre telefonate, i nostri argomenti e anche i nostri ospiti presenti oggi. Marcigaglia, che idea si è fatto di questo mondo del lavoro che è sicuramente molto sentito? Beh, io posso portare l'esperienza di miei coetanei, quelli che conosco, con i quali trascorro tranquillamente le giornate. Esatto. E devo dire la verità che da un punto di vista giovanile, io ho 29 anni, il problema principale, sentivo discorsi che a mio avviso risalgono, sono datati di qualche anno, quello relativo per esempio alla mancanza di manodopera. Oggi, non 5 anni fa, sì, parliamo di oggi. Oggi i miei coetanei fanno fatica a trovare lavoro e anche lavori più umili. Io provengo da un tessuto sociale nel quale la conceria è un po' la normale abitudine lavorativa per molti ragazzi e fanno fatica a trovare lavoro in conceria oggi. Per quello, quando sento discorsi che gli italiani non vogliono più andare a fare determinati lavori, personalmente rimango un po' perplesso. Oggi la situazione a mio avviso è critica. Amici che avevo che hanno lavorato per 10 anni, magari con diploma tecnico all'interno di uno stabilimento produttivo, oggi sono a casa e non perché non vogliono adeguarsi, sono a casa perché la situazione è particolarmente difficile e quindi non sostengo tesi catastrofiste, però concordo con qualche telespettatore precedente che la situazione è molto delicata. Oltretutto, non voglio entrare nel discorso delle banche, però mettiamo insieme il problema del lavoro giovanile con l'impossibilità di accedere a un mutuo per comprare una casa. Voglio dire, sì, anche lì ho sentito dei discorsi molto teorici, però oggettivamente, credetemi, se uno ha 30 anni non è in un'ottima situazione. Penso all'imprenditore consigliere, quando aveva all'epoca 30 anni lui, la situazione, mi permetta, probabilmente era un po' più semplice per tutti. Sì, questo è il mio ragionamento personale. Adesso diciamo, la situazione è diventata un po' più pesante. Bene, ritorniamo in onda, eravamo in sospeso con un po' di commenti. Marcigaglia, prego. Sì, la ringrazio. No, volevo intervenire sull'argomento del costo generale delle macchine della statali e della politica in generale, in particolar modo, perché ci tenevo a sottolineare un aspetto che magari nel calderone polemico magari si perde. Io vorrei aprire un capitolo a parte relativamente alle spese della politica locale, quella di comuni, quella politica che magari è quella più vicina ai cittadini, quella che deve essere operativa, non dico H24, ma 8-10 ore al giorno.
Io non ho Il nessun vostro stipendio è diverso da quello di Roma. sì, cioè io lo dico perché lo faccio per una passione, per adempiere anche a... Passione civile e la politica. No, lo faccio anche per il gusto di contribuire al miglioramento della mia città, ma lo stipendio dell'assessore Marcigaglia e di tutti gli assessori di un comune di 25.000 abitanti è 1.000 euro al mese. Quindi credetemi che se dico che il tempo che viene dedicato tecnicamente non ripaga nemmeno la spesa, è una cosa ben precisa. Se poi abbiamo stipendi, e sappiamo tutti che ci sono, di parlamentari, senatori o consiglieri regionali che hanno cifre differenti, sono tranquillissimo non discutere la cosa, però volevo semplicemente sottolineare che la maggior parte dei politici che danno le risposte sul territorio ai cittadini lo fanno praticamente per la volontà di aiutare la propria città. Sì. Guarda, permettimi un passaggio. 2 secondi che abbiamo la telefonata. Allora io per una grande riforma sono pronto a riformare me stesso e escludermi. Dico una cosa all'amico, ha ragione, un comune da 25.000 abitanti. Bene, noi mentre c'era la pubblicità si dibatteva animatamente, sarebbe bello mettere anche i fuori Adesso onda. tocca al sindaco. Adesso tocca al al sindaco. rientro sempre a lui. A rientro, 20.000 euro al mese. a rientro dalla pubblicità il sindaco può parlare, dottor Gentilin, prego. No, volevo aggiungere un particolare al problema del costo della politica. Il costo della politica anche per i piccoli comuni, no? Ovviamente i metodi, le riforme per limitarne l'incremento, perché oramai è esponenziale, proprio per la pletora la macchina, diciamo, dello Stato. Io parto sempre dall'operatività locale. Uno dei messaggi che ho dato forte e chiaro alla mia amministrazione quando ci siamo insediati, eravamo nuovi, 9 giugno dello scorso anno, è stato quello di la massima trasparenza di tutti gli atti e anche del percepimento di tutti i dipendenti. Non abbiamo applicato niente di nostra iniziativa, abbiamo applicato una legge sulla trasparenza. Ho invitato ovviamente la mia amministrazione di rispettare la spesa propria del denaro dei cittadini, per cui al momento attuale mi risulta che noi dopo 8 mesi più di insediamento non chiediamo ancora alcun rimborso spese. Per cui non avete sperperato. noi ci muoviamo proprio nella trasparenza Niente assoluta. consulenze inutili, E bravo. soprattutto automuniti dal punto di vista di vettura. Anche noi, sai, Assolutamente anche noi, no. io Piccolo inciso. abbiamo Beh, è una frecciatina a chi è venuto prima di noi. Abbiamo voluto rigettare certi Arco e atteggiamenti Frecce sono rimasti in precedenti. corridoio, ecco. però non in trasmissione. Sentiamo chi c'è al telefono. Sindaco, dice sono strategie, ma non è una cosa. Stavo cercando di interpretare l'azienda che ovviamente usa le proprie strategie perché tende a lucrare anche. A me veniva a dire questi tentativi, che non so se sono tentativi. è la competitività che oggi obbliga a questi ritmi esattamente, infernali. a queste E iniziative. quando produci devi produrre con quella competitività e poi se ti manca la richiesta di produzione fai la cassa integrazione. Ma se tu allarghi la produttività a tempi diversi sei fuori mercato e finisce là. Questa è la globalizzazione, questo è ridistribuire il benessere nel mondo. Però sono quei modelli interpretativi a cui facevo riferimento prima, che anche il lavoratore deve essere messo a conoscenza di questi fatti. È anche giusto, però se ci sono dei... L'ultima parola al sindaco, visto che viene dopo la pubblicità, viene anche sulla sigla della trasmissione. 2 parole su questa politica e sul futuro, soprattutto quando ci saranno le regionali. Come lo vede il nostro Veneto? Beh, ovviamente il Veneto credo di interpretare anche un pensiero trasversale, da parte mia sta affrontando una svolta perché si cambia governatore nel Veneto. C'è una nuova figura che arriverà, espressa dalla Lega Nord. E il PDL ovviamente passa a fianco, diciamo, della Lega Nord. Io spero che il Veneto sappia sempre essere produttivo. È ottimista? Sono sicuramente ottimista. Bene. Anche se il momento è delicato, ma sono sicuramente ottimista e lavoriamo per quello. C'è la sigla, vi auguro un buon sabato e naturalmente Notizie Oggi torna domani. Grazie e buona giornata con Canale Italia.